versetto 16. Ed era con tale che si avvicinò e disse: Maestro, che devo fare di buono per avere la vita eterna? E Gesù gli rispose: perché mi interroghi intorno a ciò che è buono? Uno solo è buono. Ma se vuoi entrare nella vita, osservi comodamente. Quale? Gli chiese. E Gesù rispose: non uccidere, non commettere adulterio, non rubare, non testimoniare il falso, onora tuo padre e tua madre, e ama il prossimo come te stesso. E il giovane a lui: tutte queste cose le ho osservate fin dalla mia giovinezza, e che mi manca ancora? E Gesù gli disse: se vuoi essere perfetto, va, vendi ciò che hai e dallo ai poveri, e avrai un tesoro nei cieli. Poi vieni e seguimi. Apriamo la nostra Bibbia, andiamo in Matteo capitolo 6. Matteo capitolo 6. Versetto 19. Non fatevi tesori sulla terra, dove parte la tignola e la ruggine consumano, e dove i ladri scassano e rubano. Ma fatevi tesori in cielo, dove né tignola né ruggine consumano, e dove i ladri non rubano. Perché dove è il tuo tesoro, lì sarà anche il tuo cuore. Amen. Potete sedere. Amen. Quando abbiamo letto oggi Matteo capitolo 19, vediamo un giovane chiedendo al Signore Gesù: cosa posso fare per ereditare la vita eterna? Credo che magari per alcuni di noi questa è già una domanda che siamo molto soddisfatti, ma invece per alcune altre persone, o chissà anche per persone che conosciamo, questa è una domanda che ogni giorno turba il loro cuore. E noi sappiamo che l'umanità in sé cerca questa risposta: come possiamo ereditare la vita eterna? È stato bello giovedì perché abbiamo parlato dell'importanza del ravvedimento. A me chiede, è stata veramente una parola bellissima. Sono stata 2 giorni con quella parola ancora nel mio cuore, venerdì e sabato, che ancora come Dio lavorando e parlando dell'importanza del ravvedimento. E abbiamo imparato tanto giovedì l'importanza di avere un vero ravvedimento e non avere rimorso, perché sono 2 cose molto diverse. Molta gente ha avuto rimorso e non ha mai avuto ravvedimento, perché ravvedimento è cambio di atteggiamenti, e abbiamo capito che ravvedimento è cambiare la nostra rotta volontariamente. E abbiamo dato alcune definizioni di diciamo, quali sono gli elementi principali per un vero ravvedimento e come una persona può essere ingannata pensando
che era ravveduta ma invece era solo rimorso, perché il rimorso non cambia le persone. Il rimorso è una tristezza, come dice la Bibbia, secondo il mondo, che tutti hanno questa tristezza, ma che in verità non cambia la loro vita, è soltanto una tristezza. Ma la Bibbia dice che la tristezza secondo Dio è il ravvedimento, è quando succede qualcosa dentro di noi e che noi diciamo da adesso in poi voglio cambiare l'atteggiamento. E abbiamo detto anche che non è soltanto un sentimento, perché sarebbe molto difficile avere un sentimento di cambio, ma è una decisione. Ravvedersi dei peccati non è solo un sentimento che abbiamo dentro di noi, ma è una decisione da quale faccio e dico: cambio la mia vita, cambio le mie attitudini. E questo fa sì che le persone possano vedere che abbiamo avuto un vero ravvedimento, perché invece se questo non succede abbiamo avuto soltanto un rimorso. Ho dato un esempio di una persona che deve concludere, deve fare un esame e durante i 3 mesi non studia e dopo deve fare questo esame, e quando fa l'esame è bocciato. E allora quella persona sente una tristezza e dice: perché non ho studiato? Questo è rimorso, non è ravvedimento, perché il ravvedimento è riconoscere prima che succedono le conseguenze. Ma invece parlavo anche di un altro esempio di una persona che uccide uno e va dal Messico, e quando era lì nel Messico la polizia viene, prende e lo mette in prigione, e allora chiedono a questa persona: sei pentito di quello che hai fatto? Sì, perché mi hanno preso. Quindi questo non è ravvedimento, questo è rimorso. Sono pentito perché sono stato scoperto, quindi se sono scoperto mi ravvedo, e questo non è il vero ravvedimento. Il vero ravvedimento è riconoscere che ho sbagliato e che ho bisogno di aiuto e che ho bisogno veramente di cambiare la mia vita, senza che venga un scandalo, senza che venga la luce nel mio peccato. Questo è il vero ravvedimento. Giovanni Battista già combatteva questo dall'inizio, perché la gente in verità era piena di rimorso e la gente non è che si ravvedeva. La gente aveva molto più paura della morte o della vita dopo la morte, o per dove potevano andare o che cosa poteva succedere, che più interessata ad avere salvezza. E molti di noi possiamo veramente vivere così dentro della Chiesa. Veniamo in Chiesa non perché abbiamo avuto un incontro con il Signore, ma perché abbiamo paura di andare all'inferno. E questo è uno dei grandi problemi delle chiese universali. Gente che è cresciuta con una paura, magari creata, generata dai genitori o dalla società o dalla cultura, dicendo che se tu non sarai buono, tu andrai all'inferno. E noi sappiamo che questo è un concetto totalmente sbagliato, perché la Bibbia non parla niente di questo. La Bibbia parla di una condizione per avere salvezza: accettare Gesù Cristo come Signore e Salvatore, credere in Lui come Signore, come Figlio di Dio, e tu sarai salvato. Questa è la condizione per avere la salvezza. Amen? Questa è la condizione. E continuando, posso parlare che nella stessa linea di ravvedimento, voglio parlare questa mattina della ricchezza secondo Dio. Qual è la ricchezza secondo Dio? Noi certamente, credo che tutti noi abbiamo un grande desiderio di essere prosperi. Amen? Tutti noi.
vogliamo e siamo già prosperi. Una volta ho detto qui che la prosperità non è una questione solo di soldi, ma è una vita abbondante, è una vita piena di gioia, e avere veramente quell'amore e avere quella gioia di tutti i giorni. Amen. Questo è la vera prosperità. Ma certamente, Signore, la Bibbia dice, se noi vogliamo, noi mangeremo il migliore di questa terra. Amen. Noi mangeremo il migliore di questa terra. Ma il problema è che molti di noi abbiamo scambiato la ricchezza e vogliamo a volte essere molto ricchi. E usiamo a volte alcuni termini anche dicendo no, voglio diventare ricco perché voglio aiutare il regno di Dio. E certamente molti uomini di Dio sono usati. Io ringrazio il Signore per questi uomini che hanno tanti soldi e che possono investire nel regno di Dio. Ma la nostra meta non deve essere la ricchezza. La Bibbia non ha mai insegnato che la nostra meta e il nostro obiettivo deve essere cercare ricchezza. Anzi, Gesù ha sempre combattuto questo. Gesù ha dato le promesse di vita abbondanti, ma non ha mai detto che il nostro obiettivo, il nostro proposito di vita deve essere cercare la ricchezza. Che cosa possiamo dire per una persona che è nata chissà in una casa non dico povera, ma chissà in una condizione non tanto bella, e che purtroppo a volte muore anche in questa condizione? Non vuol dire che questa persona non andrà in cielo. Sai che, non so se credo che alcuni di voi conoscete David Wilkerson, e che più o meno credo che 8 mesi fa, 6 mesi fa, non mi ricordo, è morto. E lui è morto, David Wilkerson è morto, se non mi sbaglio, con quasi 90 anni. E lui è uno, diciamo, dei grandi profeti degli Stati Uniti, e lui è sempre uno che ha combattuto con molte cose, soprattutto con il peccato, e lui è morto di un incidente stradale. E allora alcuni pastori o alcuni fratelli hanno fatto alcune domande dicendo: sarà che David Wilkerson non era in peccato dal fatto che lui è morto in un incidente stradale? E questo mi colpisce, perché sembra che tutti noi chiuderemo i nostri occhi e moriremo, e non è vero. E questo mi sembra che noi dobbiamo anche fare una domanda: perché gli apostoli, i discepoli, sono stati morti di una forma molto violenta, e anche lo stesso Gesù. Quindi a volte mi stupisce il modo che noi cristiani prendiamo questo tipo di cose, e voglio ravvedermi tutti i giorni dicendo: Signore, io voglio predicare soltanto la tua verità, e non voglio andare a oltre di quello che tu mi hai rivelato, di quello che tu mi hai parlato, perché sennò certamente posso fare grandi danni alla Chiesa. Io credo in tutte queste cose, credo nella prosperità, credo nella guarigione, credo in tutte queste cose, prego per queste cose, però non è la mia meta. La mia meta è che ognuno di voi possa avere la certezza della salvezza. La mia meta è che tutti voi possano uscire da quella porta e avere una semenza dentro di voi di eternità. La meta nostra come pastore è che voi veramente possano dire alle persone: sono sicuro che dal momento che ho accettato Gesù Cristo ho ricevuto la salvezza e avrò la vita eterna. Questa è la nostra meta. Noi come Chiesa abbiamo una visione: chiamati per influenzare generazioni, e la semenza che dobbiamo lasciare per questa generazione e per le generazioni seguenti
è che há un Dio che porta salvezza e ci dà vita eterna. Noi siamo una generazione che è molto preoccupata in mantenere la nostra vita fisica qui in terra, è vero o no? Alziamoci al mattino, passiamo Monte Crema, no? Per togliere le rughe, perché vogliamo ancora essere giovani. Noi, e va bene questo, va bene o no? Va bene, ma noi vediamo un estremo. Se tu magari conosci la realtà degli Stati Uniti o anche già in Sud America, ma anche guardando qui con le persone più ricche, tu vedi che ha una corsa per vedere chi sarà con 90 anni ma sarà il più giovane, e la gente è in ricerca, si va in palestra e va bene per questo, ok? Puoi andare in palestra senza nessun problema, anzi è buono per il tuo cuore, però c'è qualcosa che succede, che la gente è entrata in una schiavitù del proprio corpo. Devo mantenermi giovani, e sotto questo devo mantenermi giovani ha soltanto una cosa: la paura. Prima, la paura di invecchiarsi. Secondo, la paura di morire. Io dico che non ho nessun problema di dire che quando entro in un aereo dico: Signore, va bene, se succede va benissimo, ok, però non volevo che succedesse per questo tempo. Non c'è ancora? E anche chiuso qua. Non vogliono lasciarmi parlare. Abriu da... Sì? Che brutto. Non ce la faccio più con questo. Era un tempo che predicavamo con questo. E quindi la gente è in ricerca e compra le medicine e mette il Botox. Qui si parla Botox. E fai, e qua, Botox, e qui nella bocca. E le donne rimangono proprio così. No? E qui per non togliere queste linee qua, e c'è una ricerca, e andiamo al medico, andiamo nell'estetica, andiamo nella palestra, compriamo le crema, facciamo le chirurgie, e sono donne che spengono soldi per mantenersi giovani e fanno sì, com'è? A volte che io guardo il vostro cuore, preferisco stare così, è meglio. A volte questo è mondo mascherato dalla paura. Abbiamo una paura terribile di invecchiarsi, di morire. Molti, e non dico tutti. Ma sai che non mi ricordo adesso il versetto, ma in Ecclesiasti dice che nella casa dove c'è lutto riusciamo a valutare di più la vita. Tu sei già andato in un funerale? Chi è già andato a un funerale? E quando tu sei davanti alla bara, sembra che la tua vita inizia hai un film, tu riesci a iniziare a vedere un film dentro di te, e che tu inizi a pensare nella tua vita e tu dici: quando sarà il mio momento? E iniziamo a riflettere. Io dico sempre che quando una persona va in un funerale, quando torna a casa, vuole essere una migliore mamma, vuoi essere un migliore papà,
un migliore marito, voglio essere un migliore servo del Signore, ma perché era davanti a una bara. Perché davanti alla bara noi pensiamo e riconosciamo che la nostra vita qui in questa terra ha una scadenza. Qui in questa terra. E la Bibbia, noi abbiamo letto oggi in Matteo capitolo 6, il Signore diceva: ma fatevi tesori in dove? Cielo. Nella terra? No, In cielo. E allora qual è questo tesoro che Dio mi sta parlando? Qual è la ricchezza che Dio mi sta parlando? La ricchezza di questo mondo, voglio veramente dichiarare, la ricchezza di questo mondo è momentanea, è per un tempo, passa. Noi vediamo oggi l'economia che è proprio su, giù, quindi uno può essere ricco oggi e domani non avrà più soldi. Noi vediamo persone che hanno avuto soldi in un giorno e dopo qualche settimana ha perso tutto. Ho conosciuto un fratello di Roma, lui aveva più o meno, quando siamo arrivati in Italia, lui era un uomo ricco e metteva i suoi soldi tutto borsa, e ha perso tutto di un giorno all'altro. Ha dovuto scappare in Brasile. Il problema più grande è che alcuni fratelli avevano dato a lui, imprestato a lui qualche soldi affinché lui potesse investire, e lui ha perso tutto. E questo fratello ha dovuto scappare in Brasile. Pastor Guido ha perso più o meno 30 persone in chiesa per questo, perché dicevano: come mai abbiamo perso 40.000, 50.000, 100.000, gente che ha perso 200.000 euro? E questo fratello ha detto: deve scappare, è andato in Brasile, è rimasto là qualche anno e adesso è tornato in Italia, ma la gente è proprio lì, vuole ricevere quello che è mio. Lui non c'è più soldi, è finito e non sa neanche dove prendere questi soldi. Quindi la ricchezza è momentanea. La ricchezza anche del mondo trasmette una falsa sicurezza. È falsa quella sicurezza. Noi vediamo come è successo in Giappone o in altri paesi, che le persone con un terremoto, con un tsunami, va via. È una falsa sicurezza. La ricchezza del mondo è ingannosa. In Matteo capitolo 13, versetto 22, il Signore della parabola del seminatore dice: quello che è seminato tra le spine è colui che ascolta la parola, ma la preoccupazione del mondo e l'inganno della ricchezza soffocano la parola e di essa non dà frutto. E molta gente, dal fatto che non riesce ad essere ricchi, ad avere successo, lasciano quello che è stato seminato nella sua vita, si lascia soffocare. E molti perdono la salvezza. Molti hanno perso la salvezza da questo. Ma qual è la ricchezza di Dio? La ricchezza di Dio è l'eternità. È l'eternità. La vita eterna. Noi siamo stati fatti non per morire, non siamo stati fatti per morire. Noi sappiamo che nel progetto di Dio, attraverso il peccato, l'uomo deve morire. E è per questo che noi a volte diciamo: ma sembra che non devo morire, sembra che non siamo fatti per morire, ma per il peccato, dovuto al peccato che è entrato, noi dobbiamo morire. E questa è una legge.
Infatti quando diciamo tu morirai è difficile ascoltare questo, è vero o no? È difficile. E molti di noi chiediamo, Signore, che tu possa tornare prima e che noi non possiamo vedere la morte. Ma perché chiediamo questo, amato? Perché? Perché vogliamo vedere solo il ritorno di Gesù? Perché vogliamo vedere Lui nel cielo? Sei sicuro che per questo? O è perché hai paura di morire? Io a volte vedo queste persone che dicono che vogliono suicidarsi. Quelli che sono codardi, no? Che noi vediamo che a volte dicono così: voglio morire! E lì, voglio morire! Non muori! È come più o meno Elia. Sai che Elia era lì, no? Davanti, sotto quell'albero, e diceva: Signore, io non sono migliore che i miei genitori. E allora basta, voglio morire. Se lui volesse morire, perché hai scappato di Jezabel? Perché hai scappato di Jezabel? Hai scappato di Jezabel perché non voleva morire. E allora lui fa tutto il suo dramma: Signore, voglio morire. Io che Dio dal cielo guarda e dice: non è vero, Elia, tu non vuoi morire. Se tu volessi morire, tu stavi lì in quel posto e aspettavi Jezabel arrivare prima, finito. In verità noi non vogliamo morire. La eternità è il piano di Dio per l'uomo. Amen. La eternità è il piano di Dio per l'uomo. In Tito capitolo 1, versetto 2. Tito capitolo 1, versetto 2 dice: ed è fondata sulla speranza della vita eterna, promessa fin dai secoli eterno da quello che Dio non mentisce. Amen. Dio ha già lasciato la promessa di vita eterna già dall'inizio. Amen. Questo è per noi. In Ecclesiasti capitolo 3, versetto 11 dice: e egli ha fatto ogni cosa al suo tempo, ma egli ha messo la nozione dell'eternità nel loro cuore, senza però che gli uomini possano capire l'opera compiuta da Dio dal principio alla fine. Dentro di noi ha una speranza per l'eternità. Dentro di noi ha un'aspettativa di una cosa che noi non conosciamo. Dio ha messo la nozione di eternità. Credo che l'eternità sarà così. Guarda, dammi il tuo orologio. Non è un'offerta. Sai, dammi il tuo orologio. E tu qui il cestino. Ti vedo prima di Marco. Non avremo più orologio. Non guarderai più il tempo. Che ora sono, sai? Non prendere il cellulare. Noi sappiamo che sarà molto bello, ma non sappiamo com'è. E perdere il tempo. E perdere la nozione del tempo. E non sapere quante ore parleremo. Io credo che nell'eternità, ogni giorno che guarderemo il Signore, penseremo: abbiamo conosciuto tutto da Lui, e invece nell'altro giorno conosceremo ancora un po' di Lui. E dopo avrà una fame di nuovo per conoscere ancora più di Lui.
E nell'altro giorno tu conoscerai ancora di più e tu dirai, allora fra qualche tempo, non userò neanche la parola tempo, ma potrò conoscere ancora di più e sarà una ricerca incostante perché Dio è eterno. Nell'eternità, la Bibbia infatti, Giovanni capitolo 17, 2, se volete aprire, 17, 2, andiamo in Giovanni capitolo 17, 2, perché tu gli hai dato poteri sopra ogni essere umano? No, non è lì, sì, perché Egli dia la vita eterna a tutti coloro che gli hai dato. Questa è la vita eterna, che conoscono te. Questa è la vita eterna. Cosa è la vita eterna? Cosa è la vita eterna? Che possiamo conoscere Lui. Quindi conoscere Lui sarà ogni giorno conoscerlo ancora di più. Ho pensato che conoscevo tutto, ma ogni giorno ci sarà qualcosa da conoscere del Signore. E noi penseremo, wow, non è finito. No, non è finito, perché Dio è eterno. Amato, noi siamo molto limitati. Oggi noi veniamo qui, conosciamo qualche parte della Bibbia e diciamo che va bene, domani possiamo imparare qualcosa, ma tu avrai una fame di conoscere ancora Dio, perché questa è la vita eterna. E noi iniziamo già a godere della vita eterna qui in questa vita. E è per questo che vogliamo conoscere Dio ancora di più. Quando noi abbiamo ricevuto salvezza, per fede abbiamo ricevuto la vita eterna, iniziamo a viverla qui. E è per questo che vogliamo conoscere ancora Dio, vogliamo conoscerlo di più, abbiamo fame e diciamo, Signore, voglio ancora di più, tu devi rivelarsi ancora di più di un altro modo per me. Sarà così nell'eternità. L'eternità certamente non sarà, la vita eterna con Cristo non sarà per tutti. Ma ci saranno persone che non passeranno la vita eterna con il Signore, di un modo o di un altro. Queste persone passeranno la vita eterna. Tutti. Sia col Signore o sia all'inferno. Quando uno dice no, io sì, ora. È difficile capire questo, di pensare che una persona potrà passare la sua eternità con Dio o passare la sua eternità nell'inferno. Di un modo o di un altro sarà eterno. E come la conoscenza, la gioia, perché Apocalisse parla di questa gioia, perché qui non ci sarà più pianto, qui non ci sarà più pianto, invece qui dolore, pianti. Quindi di un modo o di un altro sarà eterno. Dio ha promesso la vita eterna prima che il mondo fosse. Il cammino di Dio per l'uomo è la vita eterna. La promessa che il Figlio di Dio ci ha reso è la vita eterna. In 1 Giovanni capitolo 2 versetto 25 dice: e questa è la promessa che Egli ci ha fatto, la vita eterna. Quale promessa tu hai per la tua vita? Vita eterna. Pastore, non ho una promessa per me. Vita eterna. Giovanni dice che Egli ha promesso per noi vita eterna. Giovanni capitolo 3, 16. Cosa dice? Perché Dio ha tanto amato il mondo affinché abbia vita eterna.
Questo è il proposito di Dio per la mia e per la tua vita, che noi avremo la vita eterna. Molte persone hanno concetti sbagliati di fronte all'eternità. Sono due gruppi che hanno proprio un pensiero proprio sbagliato riguardo all'eternità. Il primo concetto sbagliato è del legalismo, che noi oggi abbiamo letto qui con quel giovane che ha detto: Signore, come potrò ereditare la vita eterna? Quindi egli credeva che la vita eterna potevamo acquistare attraverso gli sforzi, buone opere, essere buono, e noi sappiamo che con questo noi non possiamo ereditare la vita eterna. Amen? Il secondo concetto sbagliato è di pensare che dal fatto che forse non ci sarà nessun problema quello che faccio qui, ormai Gesù Cristo ha già fatto tutto per me, e non è vero, perché quando abbiamo la salvezza, amato, ha un processo nella nostra vita e ha una conseguenza di salvezza. Le opere sono conseguenze di una vita salvata. Non è che noi siamo salvati per le opere, ma dopo la salvezza devono venire le opere. E questo è un processo. E non posso dire che no. La Chiesa è caduta proprio in questo errore, usando molte volte che non siamo stati salvati per le opere. Abbiamo lasciato proprio le opere, pensando che le opere non fanno parte del processo della salvezza, e invece le opere fanno parte del processo della salvezza. A volte noi, alcuni di noi, abbiamo dubbi riguardo alla nostra salvezza. Chi ha già avuto dubbi riguardo alla tua salvezza? Può essere. Chi ha avuto dubbi riguardo se sei salvato o no, alza la mano. Non avere paura. Nel nome del Signore Gesù Cristo, che tu possa uscire da questa mattina avendo la certezza della tua salvezza. Il dubbio riguardo alla salvezza è una grande trappola per il nemico, perché quando abbiamo dubbio riguardo alla nostra salvezza, Satana riesce ad sedurci molto, perché lui viene con le sue voci dicendo: ormai tu non hai certezza della tua salvezza, ormai tu pensi che quel peccato che tu hai fatto quel tempo è stato perdonato. Ci sono due ragioni, e ci sono altre, ma sono due ragioni principali per il dubbio riguardo alla nostra salvezza. La prima ragione è la cultura che viviamo. Noi siamo parte di una cultura universale e che lo sforzo è nel cielo, devi sforzarci per avere. Tutto noi dobbiamo sforzarsi, è vero, per lavorare, per avere i soldi, per poter avere la casa, per poter avere la macchina, tutto dobbiamo sforzarsi molto, dobbiamo lavorare duro per avere le cose. E allora pensiamo che la salvezza è la stessa cosa. E allora se non faccio, se non entro nell'attivismo, se non sto facendo qualcosa per guadagnare la salvezza, allora non sono salvato. E questo è un pensiero, è un concetto sbagliato della salvezza.
Tu non devi fare nulla a non essere accettare il Signore Gesù Cristo come tuo Signore e Salvatore. Non è dovuto al tuo sforzo. E noi stiamo parlando questo da mesi, sono quasi un mese che quasi tutti i culti stiamo parlando dell'importanza di avere la certezza della salvezza. E a volte dobbiamo chiederci: Signore, c'è qualcosa, c'è una ragione che tu mi stai spingendo proprio a avere certezza della mia salvezza. Il secondo fattore è che molti di noi siamo stati formati in una famiglia che aveva una cultura piena di paura. Quelle famiglie che ci hanno proprio educati con paura di tutto. Se tu non fai questo, tu andrai all'inferno. Se tu fai questo, tu andrai all'inferno. E molti di noi siamo stati educati così. E allora quando conosciamo il Signore, il nostro concetto è quel giudice arrabbiato, pronto a dare una sentenza di condanna per noi. E invece, quando noi accettiamo Gesù Cristo come Signore e Salvatore, i Romani dice che nessuna condanna ha per quelli che sono in Cristo Gesù. Questo non mi fa portare una vita in libertinaggio, no, questo mi fa avvicinarsi ancora di più di Dio, questo mi fa volere ancora di più questa eternità, questo mi fa volere conoscerlo ancora di più. Il Signore Gesù ha detto: chi ama la sua vita la perderà, ma chi odia la sua vita in questo mondo la conserverà per la vita eterna. Noi stiamo contando i giorni. Oggi quando lodavo dicevo: Signore, quella canzone, grande Dio, inizia, no, grande Dio, glorioso dei re, vestito di maestà, la terra gioirà, la terra gioirà, c'è luce intorno a lui, la voce sua si udrà. Il mare tremerà. Perché il mare tremerà? Perché è arrivata la sua fine. E inizierà la nostra vita. Quando diciamo c'è luce intorno a Lui, io vedo il ritorno del Signore Gesù Cristo, la sua voce bramando e chiamando la sua chiesa dicendo: vieni sposa mia, vieni sposa mia. Posso vedere Cristo dicendo: è finito il pianto, finito il dolore, le preoccupazioni di questo mondo, è finito. Amato, noi dobbiamo aspettare questo giorno con aspettativa. Noi dobbiamo aspettare questo giorno dicendo: Signore, non vedo ora di conoscerti ancora di più, non vedo ora, Signore, di stare nell'eternità con te. Il tuo ritorno mi fa camminare in santità. E il tuo ritorno, la promessa di eternità per noi, amato, non ci fa vivere in libertinaggio,
Ti fa vivere in santificazione. Ti fa vivere in santificazione e ti fa uccidere questa carne. Ieri siamo andati a Manta, a un paesino vicino a Saluzzo. Siamo stati invitati da Soraya e la sua amica per portare una parola a un gruppo di persone. Erano in 4. Mentre parlavano di Gesù, dopo quando ho fatto l'appello che volevano accettare Gesù Cristo, tutti e 4 hanno accettato Gesù Cristo. Tutti e 4 fanno il coro della Chiesa Cattolica e mi dicevano a noi: so che è qualcosa in più. Parlavano, sembrava che siamo arrivati proprio con quasi quel mangiare così, e loro avevano proprio quel desiderio, e abbiamo capito che neanche loro credono in quello che stanno facendo. C'era una catechista lì e lei mi ha detto così: sai, quando voi lo davate era così bello, io invece quando sono nel cuore, nella chiesa, nel rosario, sto pensando alla mia lavatrice. E io vedevo quella gente e io dicevo: Signore, vale la pena. Vale la pena, amato. A volte noi vogliamo, sai, vivere la nostra vita, vogliamo a volte pensare in noi stessi, a volte ci vengono quei momenti. Confesso, quante volte mi è venuta quella voglia. Confesso, non ho nessun problema per questo. Quante volte ho detto: Signore, voglio pensare un po' in me, voglio pensare un po' nella mia famiglia. Ma allora quando vedo queste persone essere salvate, allora ti dico: Signore, vale la pena. Vale la pena aver rinunciato a ricchezze. Vale la pena affinché queste persone siano salvate e che Dio possa mettere ogni giorno queste persone davanti a noi. Che Dio possa mettere queste persone davanti a te, che tu possa parlare. E sai che cosa tu starai facendo, amato? Starà acquistando tesoro nel cielo. Non starà qui acquistando ricchezza in questa terra, perché la tignola mangerà, i ladri possono rubare, ma una vita salvata, la salvezza di un'anima, nessuno può rubare. La eternità che tu hai ricevuto, la promessa di vita eterna, nessuno può rubare, è tua, è il tuo tesoro. E la Bibbia dice: dove è il tuo tesoro, lì sarà il tuo cuore. Dove è il nostro cuore? È qui? No, il nostro cuore è là, è lassù. È lassù e deve essere là. A volte noi siamo tentati, amati. Io dico per esperienza, a volte siamo tentati, guardiamo alcune possibilità e diciamo: wow, possiamo avere di più. Ma quando succede queste cose dico: Signore, rinuncio alla mia carne, perché voglio fare tesori nel cielo, non voglio fare tesori qui. Dammi soltanto l'opportunità di vivere con la mia famiglia, di benedire questa terra, ma io voglio fare tesori nel cielo. Amato, se tu vivrai così in questa terra, Dio ti potrà dare molto di più. Tu potrai fare un'università, potrai essere una persona prospera, ma il tuo cuore non sarà qui, il tuo cuore sarà nel cielo. Il tuo cuore non sono in queste cose terrene. E se magari Dio ci manda
da qualche parte, tu lasci tutto quello che hai, lascia quei mobili, lascia quella casa e dici: Signore, eccomi qua, invia me, io voglio andare. Questo è il senso del Vangelo. Noi siamo molto abituati con le nostre cose, col nostro divano, con la nostra sedia. E io mi chiedo sempre: Signore, quando tu mi dirai basta, è finito il tuo tempo, cosa farò? Cosa farò con quelle cose che compri per mettere nel mio armadio? E il Signore mi dice: come tu hai fatto una volta, tu dovrai fare di nuovo. E non sarà problema, perché noi vi stiamo acquistando un tesoro più grande. Sai qual è il tesoro più grande? La vostra salvezza. Ognuno qui questa mattina per me è un tesoro. Ognuno qui per me è una perla che noi stiamo mettendo là nel cielo. E prendi cura della tua vita come essa e dice: Satana, tu non puoi mangiare la mia vita. Io sono un tesoro. Io sono un tesoro perché l'eternità è dentro di me. Amen, perché l'eternità è dentro di me. Voglio concludere affermando che l'uomo può ricevere la vita eterna in Cristo e che l'eternità è più che un stato senza tempo, ma l'eternità è la qualità di vita in Cristo Gesù. E che in breve, molto in breve, noi godremo della vita eterna. Guarda il tuo fratello e dice: molto in breve tutti noi goderemo della vita eterna. Pastora, vuole sposarmi prima? Non si compara, amato. La gloria che Lui ha per noi con cose terrene non si compara. Non c'è niente che possiamo comparare con quello che Lui sta preparando per noi. Amen. E là noi avremo riposo. Lavoreremo sicuramente, perché come nel giardino Adamo lavorava e certamente noi lavoreremo. Avrà molto servizio. Alcune certamente saranno lì a suonare. L'eternità per suonare. Altri saranno lì per servire. Ma ci sarà una cosa: noi avremo gioia. Conforme Apocalisse 21:4 dice che noi avremo gioia. E questa gioia non passerà, amati. Sarà tutti i giorni, a ogni momento, a ogni istante avremo gioia nella nostra vita. Non passerà mai, non passerà mai. Perché abbiamo ricevuto questa gioia nell'eternità e non passerà. Amen. E noi abbiamo già. E infatti il Signore dice, noi vediamo un versetto che dice: molti hanno perso la gioia della salvezza. Che tu abbia oggi la gioia della tua salvezza. Tu dici: wow, avrò questa gioia per tutta la vita. Satana non mi puoi togliere la pace di Lui, non può togliermi, perché Gesù mi ha dato. Gesù mi ha dato. Gesù ha detto: io vi do la pace, non la pace che il mondo vi lo dà, ma è la pace sua e la gioia anche. Noi abbiamo ricevuto la gioia. Se magari tu hai dubbio della tua salvezza, che questa mattina, in nome di Gesù Cristo, possa cadere in questo pensiero e che tu possa dire: Signore, ho accettato te come mio Signore e mio Salvatore e io sono salvato e avrò la vita eterna. Alziamo in piedi nel nome di Gesù.
una canzone in portoghese e non abbiamo mai tradotto in italiano, e dice così: vai valer a pena, vai valer a pena mesmo, vai valer a pena, vai valer a pena, vai valer a pena mesmo. Dice, valse la pena. Tutte le tue preghiere, amato, tutto quello che tu hai fatto, tu un giorno lo vedrai. Vale la pena. Vale la pena le tue preghiere, le tue lacrime, tutto. Un giorno tu vedrai nel cielo. Tu guarderai alcune persone, tu dirai: wow, sei qui! Pregavo per te! E non sapevo che era qua. Wow! E tu potrai cantare questa canzone. Valse la pena, valse la pena. Signore, grazie per questa mattina. Grazie perché tu hai dato una promessa per noi: vita eterna. Dentro di noi abbiamo la vita eterna, perché abbiamo Gesù Cristo, perché non sono più io che vivo, ma che Cristo vive in me. E Signore, certamente abbiamo quell'aspettativa, Signore. Per alcuni pensano che la vita finisce qui. In verità non è vero. Qui è il nostro limite umano, perché invecchieremo, perderemo le forze e dovremo morire. Ma Signore, tu hai fatto un piano per l'uomo. Tu hai dato all'uomo l'opportunità di avere la vita eterna. E Signore, molti dei miei fratelli hanno perso questa gioia, hanno perso questo desiderio e sono molto preoccupati con questa vita terrena. Sono molti preoccupati. A volte noi, Signore, sembriamo come pagani, preoccupati con chi avremo di mangiare, preoccupati con chi avremo di vestire. E tu già dicevi ai tuoi discepoli: perché vi preoccupatevi? Perché sono io che do da mangiare agli uccelli del cielo. Signore, molti di noi abbiamo proprio preoccupazioni per le case, per la macchina, per molte cose. E tu non hai mai chiesto a noi di lasciare di fare queste cose. Ma Signore, noi dobbiamo pensare e avere come priorità la nostra salvezza. Signore, noi vogliamo correre, sì, vogliamo conquistare, sì, vogliamo essere persone prospere, ma non vogliamo perdere la nostra salvezza per queste cose. Se qualcuno di noi magari, Signore, in questo mese, in questo tempo, voleva scambiare il tesoro nel cielo per un tesoro terreno, io ti chiedo questa mattina di cambiare il cuore, Signore, dei tuoi figli, e che loro possano questa mattina dire: Signore, perdonami, perché stavo scambiando, stavo prendendo un tesoro terreno che non mi può dare nulla, che è momentaneo, e stavo lasciando il tesoro nel cielo, e io non voglio, Signore. Signore, grazie per questa mattina, il tuo Spirito Santo ha lavorato nel nostro cuore. E se qualche persona che è entrato qui questa mattina c'era qualche dubbio riguardo alla sua salvezza,
La tua parola dice, Spirito Santo, che tu testifica nel nostro cuore che noi siamo figli di Dio, che siamo stati salvati, e lo Spirito grida. E Signore, noi vogliamo questa mattina che ogni persona che aveva oggi un dubbio riguardo alla sua salvezza, che possa oggi dire: Signore, io voglio oggi uscire di qua avendo la certezza della salvezza. E se magari tu che è qui questa mattina non hai mai fatto, o chissà hai fatto nel passato, e non pensi, non ti senti sicuro, che tu possa dire oggi: Signore Gesù, io credo nel mio cuore, io accetto te come mio Salvatore, mio Signore, chiedo perdono per i miei peccati, iscrivi il mio nome nel libro della vita. Grazie Signore, perché oggi faccio parte della tua famiglia.